discutavamo, sì, è inutile che fai quegli sbadigli quando parlo io. Su, qual è il colore più bello? Ora, Charlie è convinto del suo rossiccio. Va bene che anch'io ho un debole per il rossiccio, però mica sarà il colore più bello del mondo, sei d'accordo? Sei d'accordo? Mi piace darvi fastidio. Va bene, comunque, andiamo avanti con la storia. Siete pronti voi? Tu sei pronto? Guardate che oggi ne leggiamo due. Partiamo dalla prima. Grigiolina. Cara, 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 grigiolina. Grigiolina, grigiolina. Grigiolina oggi si sente troppo grigia. Voglio cambiare colore, dice. Oh, capito? Dove te ne vai te? Non ho capito. Scusa, Giovanotto, vieni qua. Sto raccontando grigiolina, eh? Vabbè. Ci vorrebbe un bel colore vivace, di quelli che mi piacciono. Ed ecco una latta di vernice rossa. Un po' come il tuo rossiccio, hai capito? Ah, una topina con la museruola, ride loca Marilla. No, questo non è un colore convincente, pensa la topina. Grigiolina si tinge di verde. Guarda, un rospo con la coda da topo! Grigiolina prova con il giallo, ma appena la gallina Cristina la vede, si mette a gridare. Ah, che strana gallina! Con quelle orecchie e con quei baffi! Ma ti sembra, Charlie? Ma ti sembra? No! Proviamo con delle macchie, pensa la topina. Ah, che carina topolina, raffinata coccinella. Grigiolina ha una nuova idea. Si dipinge a strisce, ma... Incredibile, dice Berzò. Una piccola zebra col muso da topo. Mamma bene, mamma bene, mamma bene. Grigiolina si arrende. Se a nessuno vanno bene quei colori, a tutti piaceranno... I colori dei fiori, ma certo, è molto più facile, ma certo, ma come non aver pensato? La topina fiorellina, la topina fiorellina, gridano le api ronzando e cercano di posarsi su di lei, scappa, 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 grigiolina scappa! Pluff! Un bel tuffo nel laghetto e i fiori dipinti scivolano via. Grigiolina! È ritornata grigio. Che stupendo colore hai, dice un altro topo. Ma come ti chiami? Mi chiamo Grigiolina. Anche il nome ti sta bene, dice quello. Vuoi giocare con me? Grigiolina approva con un sorriso e non si sente più tanto grigia. Fine della prima storia, Charlie! Andiamo alla seconda! Sempre di colori si tratta! Il colore del camaleonte. Vediamo se sei più d'accordo col camaleonte. Va bene? La storia africana, ecco mia. Nel deserto africano faceva caldo. Tanto caldo. Solo sulle rive del fiume crescevano gli alberi e gli animali trovavano ristoro. All'ombra delle palme, vieni qua bel cane che non ti resisto, vivevano insieme la scimmia, la zebra, la giraffa e il camaleonte. La scimmia era grigia, la zebra a strisce bianche e nere, la giraffa a macchie gialle e brune e il camaleonte... Il camaleonte era molto molto particolare. Lui infatti cambiava colore ogni momento. La scimmia, la zebra e la giraffa non si stancavano mai di ammirare il camaleonte e ogni volta che prendeva un colore diverso lanciavano un "Oh, di meraviglia". Un giorno la scimmia gli chiese: "Tu che puoi essere di tanti colori, qual è il tuo preferito?" "Già, tu che te ne intendi, qual è il colore più bello?" fecero la zebra e la giraffa. Il camaleonte riflette a lungo senza trovare una risposta. Sta riflettendo anche tu, Charlie, sul colore più bello. L'ho visto molto attento. Sono tutti belli i colori che vedo, pensava. Ma cosa, come posso preferirne uno agli altri? Vedi, non è che era rossiccio. Vabbè, ne prendiamo la droga. Dalla sponda del fiume osservava i pesci variopinti nuotare nell'acqua.
Ditemi voi qual è il colore più bello. Ma i pesci erano muti e non rispondevano. A sera il camaleonte non aveva ancora scelto il suo colore preferito. Vedendolo così indeciso, la scimmia gli suggerì: Guarda la mia pelliccia, non ti pare che sia grigio il colore più bello? No, poco originale, intervenne la zebra. Ammira piuttosto il bianco e il nero del mio mantello. Niente a che vedere con il giallo e il bruno del mio, protestò la giraffa. Il camaleonte li guardò a uno, ma i loro colori gli parevano tutti egualmente belli. Ben presto la scimmia, la zebra e la giraffa cominciarono a bisticciare. Tra tutti non c'è dubbio, io ho il colore più bello! Urlava la scimmia. Non è vero, ce l'ho io! Alzava la voce la zebra. Bugiarda, ce l'ho io! Urlò la giraffa. Litigarono così per tutta la notte. All'alba un coccodrillo, che non era riuscito a dormire per le loro grida, li osservò. Che inutile baruffa, si disse. Ora che li guardo meglio, ne sono certo, è il mio il colore più bello. Approdando a riva, il coccodrillo gridò. Andate via! Via tutti! Tutti e tre avete dei colori così brutti, ma così brutti che non vi voglio vedere mai più. D'ora in poi dividerò il fiume solo con chi è verde come me. E spalancando le larghe fauci, mostrò minaccioso due file di denti aguzzi. Per la paura, la scimmia, la zebra e la giraffa abbandonarono il fiume e l'ombra delle palme e si rifugiarono tra le dune del deserto. Rimase solo il camaleonte, mimetizzato con i colori dei sassi e della sabbia, era sfuggito allo sguardo del coccodrillo. Al camaleonte però venne presto nostalgia dei suoi amici. Allora ebbe un'idea. Saltò sul dorso del coccodrillo e diventò tutto verde come lui. Guarda, coccodrillo, io sono uguale a te. Posso stare qui? Già. Vedo che tu sei del mio stesso colore, considerò il coccodrillo. Sì, va bene. Dividerò le sponde del fiume con te. Anzi, guarda, sarò davvero felice se mi farai compagnia. Da solo cominciamo un pochino ad annoiarmi. Ah, io conosco molti altri animali uguali a me. Invitiamoli qui. Intanto ci si diverte di più, propose allora il camaleonte. Magnifico! Magnifico! Esclamò il coccodrillo. Se sono veramente uguali a te, dividerò il fiume anche con loro. Senza perdere tempo, il camaleonte si diresse a gran velocità verso il deserto. Tra le dune arroventate del sole trovò la scimmia, la zebra e la giraffa, sfinite dalla sete e dal caldo, e le invitò a seguirla. Quando giunsero sulla riva del fiume, il camaleonte salì in groppa alla scimmia e prese il suo colore. Guarda, coccodrillo, disse, io e la scimmia siamo uguali. Poi saltò sulla zebra e divenne tutta strisce. Guarda, coccodrillo, io e la zebra siamo uguali. Infine saltò sulla giraffa e si ricoprì tutto di macchie. Oh, anche la giraffa è uguale a me, quindi possiamo stare tutti qui con te. Il coccodrillo si arrabbiò molto nel rivedere gli animali che aveva cacciato via. Stava per protestare quando si ricordò della promessa fatta. Dovette quindi a malincuore accettare anche la loro compagnia. Così la scimmia, la zebra e la giraffa tornarono a rinfrescarsi nel fiume, dove schiamazzarono allegramente sollevando alti spruzzi d'acqua. Sulla sponda invece il coccodrillo non si dava pace, non sopportava la vista di quegli animali così diversi da lui. Il camaleonte mi ha ingannato e non capisco come mai non è più verde come me, ripeteva digrignando i denti. Non è vero? Guardami, disse il camaleonte sbucando da dietro una foglia verde. E poi che importanza ha? Prima il fiume era noioso e triste, non ricordi? Mentre ora con tanti colori è pieno di vita e di allegria. Il coccodrillo sospettoso guardò il fiume e notò che era davvero molto cambiato e come erano divertenti i giochi degli altri animali. Allora anche lui entrò nell'acqua e con un gran colpo di coda alzò un'onda formidabile.
La scimmia applaudì, la zebra si complimentò, la giraffa chiese il bis e il coccodrillo replicò la sua esibizione per loro. Da quel giorno, tante altre onde e tanti altri spruzzi si alzarono dal fiume. Alcuni li sollevava la scimmia, altri la zebra e la giraffa, altri ancora il coccodrillo. E nelle goccioline che salivano verso il cielo si riflettevano tutti i loro colori, uniti in un grande arcobaleno. E proprio ammirando l'arcobaleno, il camaleonte decise qual era il colore più bello. «Oh, era ora!» esclamò la scimmia. «E qual è?» chiesero la zebra, la giraffa e il coccodrillo. «Il mio?» «Perché è l'insieme dei vostri colori!» «Ah, è vero, dai!» «È proprio il tuo!» approvarono i suoi amici. «Ora, finalmente, erano tutti d'accordo!» «Quindi, Charlie Brown, vieni su, vieni! Qual è il colore più bello?» Di questa storia, mi sa. Vabbè, salutiamo i signori bambini. Signori bambini, io e Charlie vi salutiamo e vi aspettiamo domani. Ciao!